Amici scontini, buon pregio, un'ottima di nuova delle due estremi per lo Stato Democratico e la società che è un po' di calcio, la pilota di audace con la pietra. Ringraziamo le attività, parte delle inizie da Cagli, qui dalla Spagna numero 72, pizzeria per la pietra, tratti, schiazza per la pietra, office, attività per la scelta, e la pietra, attività per la pietra, attività per la pietra, attività per la pietra. E adesso per le portazioni di campo. Abbraccio le pietra. Di Caglia. Glanani. Rizzi. Glosaglio. Ciagli. Pensa. Dipeo. Guacci. Altenzio. Glosio. Di Federica. In... a difusione del... metodo del nuove. Frisario. Di Noia. Colmigo. Cubo. Cavalina. Donovrio. Messina. Floris. Smoothie. Swing. Colmigo. Calcio. Aruro. Pellegrino. Conella. Lugiancia. Ventamano. Valtoli. Campanella. Cegli. Fanelli. Lugiancia. Ventamano. Campanella. Stancarone. Altenzio. Altenzio. Sisto. Orizzonte. Cicciriello. Schirinzi. Strandelli. Moretti. Fabio. Ulbis. Canuso. Dell'Era. E... Pinci. Arbitro. Lugian. Vittoria. Di Taranto. Avvenuti. Pogliari. Vietro. Pogliari. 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 Vittoria. Pogliari. Pogliari.